Mela Jablaca Mela Jablaca Mela Jablaca Mela Jablaca Giardino Sad Giardino Sad Giardino Sad Giardino Sad Insegnante Ucitel Insegnante Ucitel Insegnante Insegnante Ucitel Formica Muravei Formica Muravei Formica Muravei Formica Muravei Muta Corova Muta Corova Muta Corova Muta Corova Maiale Svinia Maiale Svinia Maiale Svinia Maiale Svinia Conservare Dirжать Conservare Derg бл Conservare Derg бл Conservare Degjaht Orso. Nisti. Topo. Mâche. Topo. Mâche. Leone. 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 Leone Orologio Ciussi Porta Aula Klas Volpe Lysa Gatto Cosca Coniglio Cronio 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 Fiori. Cvetoc. Fiori. Cvetoc. Fiori. Cvetoc. Corpo. Tielo. Corpo. Tielo. Corpo. Tielo. Corpo. Tielo. Sedia. Stul. Sedia. Stul. Pagimento. Etage. Pagimento. Etage. Lezione. Uroque. Lezione. Uroque. Libro. Cniga. Libro. Cniga. Amigo. Druc. Amigo. Druc. Amigo. Druc. Mel Gesso Mel Fiore Cvetoc Fiore Cvetoc Corpo Telo Corpo Telo Dito Palец Dito Palец Dito Palец Dito Palец Braccio Ruka Braccio Braccio Ruka Braccio Ruka Mano Ruka Mano Ruka Mano Ruka Mano Ruka Viso Li Lito Vito Lito Mzo Vito Light Lito Vito oh H Ocho Orecchio Uho Orecchio Uho Orecchio Uho Occhio Glaz Occhio Glaz Occhio Glaz Occhio Glaz Naggio Noss Naggio Nos Naggio Nos Naggio Nos Muka Rot Muka Rot Muka Rot Muka Rot Piede Stupnia Piede Stupnia Piede Stupnia Piede Stupnia Collo Cheia Collo Cheia Collo Cheia Collo Cheia Dito Dito Paliz Dito Paliz Braccio Ruka Braccio Ruka Mano Ruka Mano Ruka Milo Vizu Lith subject være Vizu Klima Van Array Cii Mad Peri Coo Occhio Dito Occhio Dito Dito Coo Tito Law Dito Dito 84 K femmes Nus. Naso. Nus. Bocca. Rot. Bocca. Rot. Piede. Stupnia. Piede. Stupnia. Collo. Cheia. Collo. Cheia. Cibo. Pytanie. Cibo. Pytanie. Cibo. Pytanie. Pullo. Curiça. Pullo. Curiça. Pullo. Curiça. Pesce. Riba. Pesce. Riba. Pesce. Riba. Pesce. Riba. Manzo. Gaviagino. Manzo. Gaviagino. Manzo. Gaviagino. Panne. Peña. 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 Peña Uovo Яйцо Patata Kartosel Patata Kartosel Patata Kartosel Patata Kartosel Caramella Confetto Caramella Confetto Caramella Confetto Caramella Confetto Riso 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 Zucchero Sacher Zucchero Sacher Zucchero Sacher Zucchero Sacher Cibo Pytania Cibo Pytania Pollo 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 Caramella Confetto Riso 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 Zucchero Sachar Zucchero Sachar Marmellata Varengia Marmellata Varengia Marmellata Varengia Marmellata Varengia Acqua Vode Acqua Vode Acqua Vode Acqua Vode Latte Moloko Latte Moloko Latte Moloko Latte Moloko Spiacente Извиняюсь Spiacente Извиняюсь Spiacente Извиняюсь Spiacente Извиняюсь Marrone Coricine Coricine Marrone Coricine Marrone Coricine Marrone Coricine Conoscere Conoscere. Conoscere. Vedere. Vedere. Partire. Partire. Идти. Partire. Идти. Raccontare. Сказать. Raccontare. Сказать. Raccontare. Сказать. Raccontare. Сказать. BELLA. Хорошенький. BELLA. Хорошенький. BELLA. Хорошенький. BELLA. Хорошенький. Marmellata. Marmellata. Варенье. Marmellata. Варенье. Acqua. Acqua. Воды. Acqua. Воды. Латте. Латте. Молоко. Латте. Молоко. Латте. Спiacente. Извиняюсь. Извиняюсь. Спiacente. Извиняюсь. Марроне. Коричневый. Марроне. Коричневый. Conoscere. Знать. Знать. Ведёре. Увидеть. Партире. Идти. Партире. Идти. Идти. Ракконтаре. Сказать. Ракконтаре. Сказать. Белла. Хорошенький. Белла. Хорошенький. хорошенький ascoltar слушать ascoltar слушать ascoltar слушать слушать venire прийти venire прийти venire прийти venire прийти stare in piedi стоять stare in piedi стоять stare in piedi стоять stare in piedi стоять aiuto помогите aiuto помогите aiuto помогите aiuto помогите dire сказать dire сказать dire сказать dire сказать autunno padat autunno padat autunno padat autunno padat SIDÀRSI SIDÊT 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 KIAMATA Вызов KIAMATA Вызов KIAMATA Вызов KIAMATA Вызов ГУАРДА СМОТРЕТЬ ГУАРДА СМОТРЕТЬ ГУАРДА СМОТРЕТЬ ГУАРДА Sмотреть Amaro Gurky Amaro Gurky Amaro Gurky Amaro Gurky Asculta Sлушать Asculta Sлушать Venire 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 Stare in piedi Stoять Stare in piedi Stoять Aiuto Pomagite Aiuto Pomagite Dire Skazat Dire Skazat Autunno Padat Autunno Padat Sedersi Sedete Sedete Chiamata Выzov Chiamata Выzov Guarda Sмотреть Guarda Sмотреть Amaro Gurky Amaro Gurky Friggere Jari Friggere Jari Jari Friggere Jari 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 avere, emet, avere, emet, avere, emet, emet, gamba, nozca, gamba, nozca, gamba, nozca, nozca, acquistare, kupiz, acquistare, kupiz, acquistare, kupiz, acquistare, kupiz, infornare, piec, infornare, piec, infornare, piec, Dado Igralne a cost Dado Igralne a cost Dado Igralne a cost Dado Igralne a cost Volere Hacchum Volere Hacchum Volere Hacchum Volere HACU BOLYRE KIPPIÆT CORRERE BEJAT CORRERE BEJAT CORRERE BEJAT CORRERE FRIGGERE JARIT RENDERE DELAT AVERE IMETE GAMBA ACQUISTARE INFORNARE PEĆ DADO IGRALNEA COST VOLERE HACCUM VOLERE HACCUM BOLIRE BOLIRE CORRERE CORRERE BEJAT GIOCARE IGRAT GIOCARE IGRAT GIOCARE IGRAT TANGLIO TANGLIO REZAT TANGLIO RIESAT RIESAT PIANGERE PIANGER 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 WACC SALTARE PRIGOĆ SALTARE PIANGER zal dari PIANGER SIANGER PIANGER IPANGER PIANGER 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 K slCall PIANGER PIANGER PRACI grazie indossare aspettare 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 Lovit Mnuvoloso Oblacne Mnuvoloso Oblacne Mnuvoloso Oblacne Mnuvoloso Oblacne Giocare Igrat Giocare Igrat Taglio Reset Taglio Reset Piangere Watch Piangere Watch Saltare Prigoi Saltare Prigoi Cantare Pete Cantare Pete Grazie Poblagodarić Grazie Poblagodarić Indossare Nosić Nosić Indossare Nosić Aspettare Pob Module Poblagodarić Nosić Pobagodarić Taniz. Danza. Taniz. Danza. Taniz. Lavaggio. Stirca. Lavaggio. Stirca. Lavaggio. Stirca. Firmare. Stop. Firmare. Stop. Firmare. Stop. Firmare. Stop. Disegnare. Risovat. Disegnare. Risovat. disegnare, risovat, camminare, chodit, camminare, chodit, camminare, chodit, notare, plavat, notare, plavat, dopo, posle, dopo, posle, dopo, posle, dopo, posle, džu, vnis, džu, vnis, džu, vnis, džu, vnis, džu, вниз. Tempo meteorologico. Pagoda. Tempo meteorologico. Pagoda. Tempo meteorologico. Pagoda. Morire. Umeret. Danza. Taniz. Danza. Taniz. Lavaggio. Styrka. Lavaggio. Styrka. Fermare. Stop. Fermare. Stop. Disegnare. Rissovat. Disegnare. Rissovat. Caminare. Chodit. Caminare. Chodit. Notare. Plavac. Notare. Plavac. Dopo. После. Dopo. После. Giù. Vniis. Giù. Vniis. Tempo meteorologico. Pagoda. Tempo meteorologico. Pagoda. Morire. Umeret. Morire. Umeret. Volare. Letat. Volare. Letat. Volare. Letat. Volare. Letat. Viola. Viola. Purpurny. Viola. Purpurny. Viola. Purpurny. Di. Od. Di. Od. Di. Od. Di. Od. presto, rana, presto, rana, presto, rana, presto, rana, kravatta, galstuk, kravatta, galstuk, su, iz, su, iz, su, iz supra, na, supra, na, supra, na, supra, na, Piace, like, piace, like, piace, like, piace, like, vivere, жить, vivere, жить, molto. Очень. Molto. volare. Letать. volare letать viola purpurный viola purpurный di od di od presto rana presto rana kravata galstuk kravata galstuk su iz su iz supra na supra na piace like piace like vivere жить vivere жить molto очень molto очень fredda heledna fredda heledna fredda heledna fredda heledna grande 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 большая grande большая большая teres ha full Bene, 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 bene. Bene, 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 bene. Ancora, снова, ancora, снова. Ancora. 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 Snova. Lieto. Rade. Lieto. Rade. Lieto. Rade. Presente. Podarot. Permente. Tarot. Przypourci. Bezpieczny. Very gli offer you. Parco. Grgiazny. Parco. Grgiazny. Sparco. Sparco. Gräzny. piccolo freddo freddo grande asciutto freddo pieno pieno bene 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 хорошо ancora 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 lento rade lento rade presente подарок presente подарок sporco грязный sporco грязный piccolo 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 male, плохoi, male, плохoi, male, плохoi, male, плохoi, solo, solo, в одиночестве, solo, в одиночестве, solo, в одиночестве, adesso, сейчас, adesso, сейчас, adesso, сейчас, adesso, сейчас, pulito, чистый, pulito, чистый, pulito, чистый, nel, v, nel, v, nel, v, nel, v, triste, печальный, triste, печальный, triste, печальный, triste, печальный, dolce, milaya, dolce, milaya, dolce, milaya, facile, легко, facile, легко, facile, легко, facile, легко, corto, корotca, corto, короткая veloce male male solo adesso adesso pulito pulito чистый nel ve triste печальный triste печальный dolce millая dolce millая facile легко facile легко corto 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 alto высоко alto высоко alto высоко alto restare restare остаться restare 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 остаться difficile hard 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 difficult hard young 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 long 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 lento medley lento medley lento medley lento jello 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 povero biedne povero biedne povero biedne povero biedne caldo caldo горячий caldo горячий caldo горячий alto высоко alto высоко restare остаться restare остаться difficile жесткий difficile жесткий giovane молодой giovane молодой mossa переехать mossa переехать lungo долго долго lungo долго lento medley lento medley gel jello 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 povero biedne povero biedne caldo горячий caldo горячий vecchio старый vecchio starый vecchio starый vecchio starый verde zelio verde zelio verde zelio zelio nero черный черный nero черный nero черный grigio серый grigio серый grigio, serai, grigio, serai, blu, sini, blu, sini, blu, sini, blu, sini, colore, cvet, kolore, cvet, kolore, cvet, kolore, cvet, animale, životna, animale, životna, capra, cosiol, capra, cosiol, capra, cosiol, capra, cosiol, il petto, gruć, il petto, gruć, elefante, slon, elefante, slon, elefante, slon, elefante, slon. vecchio, starai, vecchio, starai, verdi, zilioni, verdi, zilioni, nero, ciorni, nero, ciorni, grigio, serai, grigio, serai, grigio, serai, blu, sini, blu, sini, blu, sini, colore, cvet, kolore, cvet, kolore, cvet, animale, životna, animale, životna, capra, cosiol, capra, cosiol, capra, cosiol, il petto, gruć, il petto, gruć, il petto, gruć, serpente, smia, serpente, smia, serpente, smia, serpente, smia, delfino, dilfin, WCAH Hamlethara Bagnato Mocre Mocre Bagnato Mocre Bagnato Mocre Basso Nischi Basso Nischi Basso Nischi Basso Nischi Spalla clicio spalla clicio spalla clicio spalla clicio dente zup dente zup dente zup ginocchio colino ginocchio colino ginocchio colino gomita lokoć gomita lokoć gomita lokoć dito del piede paliz dito del piede paliz dito del piede paliz dito del piede paliz serpente zmiya serpente zmiya delgino Delfino Delfino Delfine DELFIN HANADRA UTKA BANNATO MOKRÊE BASSO NISKÊ SPALLA CLICCHO SPALLA CLICCHO DENTE ZUP DENTE ZUP GINOCCHIO COLENA GINOCCHIO COLENA GOMITO LOCACI GOMITO LOCACI DITO DEL PIEDE PALIC DITO DEL PIEDE PALIC BOLİCE BOLICI BOLUCE BOLICE Pollice Balliçoi paliç Pollice Balliçoi paliç Indietro Nazat Indietro Nazat Indietro Nazat Indietro Nazat Stomako Zgeludok Stomako Zgeludok Stomako Zgeludok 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 Dentista Zubnoj vrach Dentista Zubnoj vrach Dentista Zubnoj vrach Dentista Zubnoj vrach Medico Vrach Medico Vrach Medico Vrach Medico Vrach Infermiera Mützistra Infermiera Mützistra Infermiera Mützistra Infermiera Mützistra Poliziotto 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 Pompiere Pompiere Parte inferiore Lavoro Pollice Indietro Nazad Indietro Nazad Stomako Zuludok Stomako Zuludok Dentista Zuludok Dentista Zuludok Medico Medico Infermiera Medico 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 Polizio Poliziotto Poliziotto Офицер полиции Помпiere Пожарный Помпiere Пожарный Парти инфериоре Низ Парти инфериоре Низ Лаворо Работа Лаворо Работа Фамилия Семья Фамилия Семья Фамилия Семья Фамилия Семья Нанна Дед Нанна Дед Нанна Дед Нанна Дед Нанна Babushka Nanna Babushka Nanna Babushka Nanna Babushka Janitori Rodileri Janitori Rodis кон genitori Roditeli Janitori Roditeli madre, mamma padre, otec padre, otec sio, diadia sio, diadia tia, tia figlio sio, diadia sio, diadia sintesi xia, nanna die SCP nanu die D ден nanu baboka nonno baboka Genitori Rodители Genitori Rodители Madre Mama Madre Mama Padre Otec Padre Otec Zio Djadja Zio Djadja Zia Tjotja Zia Tjotja Filjo Syn Filjo Syn Filje Dj Filje Dj Dj Mnipote Plemianneca Mnipote Plemianneca Mnipote Plimianneca Mnipote Plemianneca Tequino. Notebook. Tequino. Notebook. Astuccio. Pinmall. Astuccio. Pinmall. Borsa. Meshok. Forbiti. Nожniцы. Forbiti. Nozniцы. Forbiti. Nozniцы. Forbiti. Nozniцы. Matita. Carandash. Matita. Carandash. Matita. Carandash. Matita. Carandash. Gomma per cancellare. Lasting. Gomma per cancellare. Lasting. Gomma per cancellare. Lasting. Gomma per cancellare. Lasting. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Clay. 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 Prima colazione. Nazio. Prima colazione. Zavtrak. Prima colazione. Zavtrak. Mnipote Plimiannica Mnipote Plimiannica Tacquino Noutbook Tacquino Noutbook Astuccio Penmao Astuccio Penmao Borsa Meshok Borsa Meshok Forbici Noznice Forbici Noznice Matita Carandas Matita Carandas Gomma per cancellare Lasting Gomma per cancellare Lasting Righello Provite Righello Provite Colla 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 Prima colazione Zavtrak Prima colazione Zavtrak Pranzo Obet Pranzo Obet Pranzo Obet Pranzo Obet cena cucina Cuchnia. Cucina. Cuchnia. Cucina. Cuchnia. Cuchnia. Piatto. Tarellka. Piatto. Tarellka. Piatto. Tarellka. Forchetta. Vilka. Forchetta. Vilka. Forchetta. Vilka. Coltello. Noz. Coltello. Noz. Coltello. Noz. Verdura. Ovochnoi. Verdura. Ovochnoi. Pepe. Peric. Pepe. Peric. Pepe. Peric. Pepe. Peric. Maiale. Svinina. Maiale. Svinina. Maiale. Svinina. Maiale. Svinina. Sanuit. Svinina. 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 cena abiet cucina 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 piatto tarielka piatto tarielka forchetta velka forchetta velka coltello нож coltello нож verdura овощной verdura овощной pepe перец pepe перец mayale свинина mayale свинина sandwich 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 abiti одежда abiti одежда abiti одежда abiti одежда cappello, sciapca stivali, battinche stivali, battinche gonna, jubka jubka, jara, pijak, jara, kamija, rubashka Camicha Rubasca Camicha Rubasca Camicha Rubasca Pantoloni Stany Pantoloni Stany Pantoloni Stany Pantoloni Stany Scarby Tufle Scarpe Tufle Scarpe Tufle Scarpe Tufle Costoso Doroga Costoso Doroga Costoso Doroga Costoso Doroga Calzini Moschi Calzini Moschi Calzini Moschi Calzini Moschi Abiti Adesta Abiti Adesta Cappel Cappello Cappela Carrera Sonho Cappel Stivali B optic vinyl Muncr pengoss Ningin Cappel Pijac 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 Camicha Rubaška Camicha Rubaška Pantaloni Štane Pantaloni Štane Scarpi Tufle Scarpi Tufle Costoso Doro ga Costoso Doro ga Calcini Moski Calcini Moski Calcio Futbolny Calcio Futbolny Calcio Futbolny Calcio Futbolny Bicicletta Velasiped Bicicletta Velasiped Bicicletta Velasiped Bicicletta Velasiped Pallavolo VOLEBOL L'ISPORT sportivno punto punto . punto . punto . punto . . chiedere , prasici . . chiedere . prasici . . , leggeri . leggere probare provare cucinare готовить capire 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 понимаю capire понимаю calcio fútbolny calcio fútbolny bicicletta VELOSIPED BICICLETA VELOSIPED PALAVOLO VOLLEYBOL PALAVOLO VOLLEYBOL LI SPORT SPORTIVNY LI SPORT SPORTIVNY PUNTO TOCKA PUNTO TOCKA CHIEDERE PROSIT CHIEDERE PROSIT LEGGERE CHITAT LEGGERE CHITAT PROBARE PYTATSSA PROBARE PYTATSSA PYTATSSA COCINARE scrivi, записывать, pensare, считать, pensare, считать, pensare, считать, parlare, говорить, parlare, говорить, parlare, говорить, squillare, кольцо, squillare, кольцо, squillare, кольцо, riempire, заполнить, riempire, заполнить, riempire, заполнить, riempire, заполнить, lode, хвалить, lode, хвалить, lode, хвалить, arrivo, прибыть, arrivo, прибыть, modificare, minять, modificare, minять, modificare, minять, bere, napitok, bere, napitok, bere, napitok, bere, napitok, insegnare, uciat, insegnare, uciat, insegnare, uciat, insegnare, uciat. Insegnare Uchat Scrivi Запisывать Pensare Sчитать Pensare Sчитать Parlare Gavarit Parlar Gavarit Scriare Kaisum Scriare Kaisum Riempire Zapolnić Riempire Zapolnić Lode Хвалить Лоды Хвалить Ариво Прибыть Прибыть Модификаре Менять Модификаре Менять Бере Напиток Бере Напиток Инsegnare Учат Учат Контаре Посчитывать Контаре Посчитывать Контаре Посчитывать Контаре Посчитывать Безонню Необходимость Безонню Необходимость Безонню Необходимость Безонню Необходимость risposta rissposta risposta imparare finire finire mangiare есть mangiare есть mangiare есть riposo остальное riposo остальное riposo остальное riposo pagare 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 POSCITUVAT BIZONÑO NEOBHODIMOŚЬ DARE DATE RESPOSTA RESPOSTA IMPERARE UCITE FINIRE FINIRE MANGIARE YEST RIPOSO OSTALLEE RIPOSO OSTALLEE PAGARE PLATIĞ PAGARE PLATIĞ STUDIA ISUCHENIA STUDIA ISUCHENIA UZO ISPOLZOVANIA USO ISPOLZOVANIA USO ISPOLZOVANIA USO ISPOLZOVANIA TRITARE NARUBİĞ TRITARE NARUBİĞ TRITARE NARUBİĞ TRITARE NARUBİĞ OTTENERE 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 c'rava t'rava interruprire переключатель Interruttore Periclucatel Interruttore Periclucatel Crescere Raste Crescere Raste Crescere Raste Crescere Raste Dipingere Pacrasit Dipingere Pacrasit Dipingere Pacrasit Dipingere Pacrasit Prendere Prenimat Prendere Prenimat Prendere Prenimat Prendere Prenimat Speranza Nadiežda Speranza Nadiežda Speranza Nadiežda Speranza Nadiežda Sorriso Sorridere Ulipka Sorriso Sorridere Ulipka Sorriso, sorridere, ulypka, uso, ispolzovanie, uso, ispolzovanie, tritare, narubit, tritare, narubit, ottenere, ottenere, получить, trava, nahodit, trava, nahodit, interuptore, pericluchatel, interuptore, pericluchatel, Crescere, raste, crescere, raste, dipingere, pakrasit, dipingere, pakrasit, Prendere, принимat, prendere, принимat, Speranza, nadežda, speranza, nadežda, sorriso, sorridere, ulypka, sorriso, sorridere, ulypka, turno, очерed, turno, очерed, turno, очерed, turno, очерed, turno, очерed, turno, seguire preoccupazione preoccupazione dormire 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 Vendere Продавать Prendere in prestito Одолжить Prendere in prestito Одолжить Prendere in prestito Одолжить Prendere in prestito Одолжить Turno Очerедь Turno Очerедь Spingere От себя Spingere От себя Seguire Следовать Seguire Следовать Preoccupazione Беспокоиться Preoccupazione Беспокоиться Dormire Спать Dormire Спать Odiare Nenavidete Odiare Nenavidete Scusa Appravdanie Scusa Appravdanie Sognare Mecta Sognare Mecta Vendere Vendere Prodavac Vendere Prodavac Prendere in prestito Odолжить Prendere in prestito Odолжить Grido Okrik Grido Okrik Grido Okrik Grido Okrik Amore Любить Amore Любить Amore Любить Amore Любить Godere Наслаждаться Godere Наслаждаться Godere Nаслаждаться Godere Наслаждаться Tirare Vytašić Tirare Vytašić Tirare Vytašić Tirare Vytašić Vytašić Tirare Guidare Uccidere Ubbistua Spazzola Spazzola Spazola Spazzola Shortcam Ferdere Miss Ferdere Miss Ferdere Miss Ferdere Miss Rompere rompere, перерыв, orrompere, перерыв, orrompere, перерыв. invitare, приглашать, grido, okrik, grido, okrik. amore, любить, amore, любить, godere, наслаждаться, godere, наслаждаться, tirare, вытащить, tirare, вытащить, guidare, привод, uccidere, ubbistwa, uccidere, ubbistwa, spazzola, shotcam, spazzola, shotcam, ferdere, miss, ferdere, miss, rompere, перерыв, orrompere, перерыв, invitare, приглашать, invitare, приглашать, raccogliere, выбирать, raccogliere, raccogliere, выбирать, dai un'occhiata, проверять, проверять, dai un'occhiata, проверять, dai un'occhiata, проверять, трasportare, Nesti. Trasportare. Nesti. Trasportare. Nesti. Trasportare. Nesti. Passaggio. Проходить. Passaggio. Проходить. Passaggio. Проходить. Passaggio. Проходить. ventoso posta brutto ridere ridere mostrare show mostrare show mostrare show show soffio duc soffio duc soffio duc soffio duc raccogliere выбирать raccogliere выбирать dai un'occhiata проверять dai un'occhiata проверять trasportare trasportare misti trasportare misti passaggio passaggio проходить passaggio проходить ventoso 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 vento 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 ridere mostrare soffio visita mettere mettere tenere держать tenere держать tenere держать inviare отправить inviare отправить inviare inviare отправить aquila di spessore to spessore to spessore through malato jasso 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 Inviare. Atpraviti. Inviare. Atpraviti. Aquila. Arul. Aquila. Arul. Aspro. Chisley. Aspro. Chisley. Dispessore. Tolste. Dispessore. Tolste. Atraverso. Через. Atraverso. Через. Malato. Balnoi. Malato. Balnoi. Assetato. Žажduщий. Assetato. Žажduщий. Tutti e due. E to e drugo. Tutti e due. E to e drugo. Tutti e due. E to e drugo. Arretrato. Arretrato. Nasat. Arretrato. Arretrato. Nasat. Arretrato. Nasat. Debole. Slabe. Debole. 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 Slabe. Presto. Bustri. Presto. Bustri. Presto. Bustri. Barbiere. Barbiere. Cerullic. Barbiere. Cerullic. Barbiere. Cerullic. Barbiere. Barbiere. In giro. va krook in giro va krook in giro va krook in giro va krook forte silney forte silney forte сильный dietro a позади dietro a позади dietro a позади dietro a позади destra правa destra destra правa destra правa magro тонкий magro тонкий magro тонкий magro тонкий tutti e due и то и другое tutti e due и то и другое arretrato назад arretrato назад deboli deboli слабые deboli слабые presto быстрый presto быстрый barbiere цирюльник barbiere цирюльник barbiere цирюльник ingiro вокруг in giro вокруг forte forte сильный forte сильный dietro a позади dietro a позади destra destra правa destra правa magro тонкий magro тонкий affamato голодный affamato голодный affamato голодный affamato голодный a buon mercato giorceva a buon mercato giorceva a buon mercato giorceva a buon mercato giorceva fumo dim fumo dim fumo dim fumo dim apena prosto apena prosto apena prosto apena prosto buco отверсти buco отверсти buco отверсти buco отверсти serratura замок serratura замок serratura замок serratura замок insieme все вместе insieme все вместе insieme все вместе romanzo román romanzo román romanzo román romanzo román assente нет assente нет assente нет на месте assente нет на месте affamato голодный affamato голодный mercato buen mercato дюкшева а buen mercato дюкшева fumo дым fumo дым appena prosto appena prosto buco, otverstie, buco, otverstie, serratura, zamoc, serratura, zamoc, insieme, все вместе, insieme, все вместе. romanzo, roman, romanzo, roman, prima, do, prima, do, assente, нет на месте, assente, нет на месте. il giro, кругlый, il giro, кругlый, il giro, кругlый. vittoria, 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 vittoria Sosteianie Passo Schok Passo Schok Passo Schok Passo Schok Punto Gol Punto Gol Punto Gol Copia Para Copia Para Copia Para Copia Para Humano Celăvėk Umano Cielăvėk Umano Celăvėk Humano Celăvėk Ufficiale Sotrudnik Ufficiale Farafalla Babочка Farafalla Babочка Farafalla Babочка Farafalla Babочка torre il giro il giro vittoria fortuna fortuna passo passo punto goal il giro il giro farfalla torre torre spazare v'yodiat zamuž spazare v'yodiat zamuž spazare v'yodiat zamuž spazare v'yodiat zamuž kontro Contro Ponte Tesoro Teseoro Vivo Vivo Viaggio PUTISCESTOVATЬ VIAGGIO SELVAGGIO DIKI PISELLO GOROHOVAY SECRETO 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 CHIARO CHIISTO CHIISTO SPOZARE VYHODYZZAMUZ SPOZARE VYHODYZZAMUZ CONTRO PROTEV PONTO мост ponte мост tesoro дорогой tesoro дорогой vivo в живых vivo в живых viaggio путешествовать viaggio путешествовать selvaggio дикий selvaggio дикий pisello гороховый pisello гороховый secreto secret secreto secret chiaro чисто chiaro чисто cacha охota cacha охota cacha охota cacha охota menzonia ложь menzonia ложь menzonia ложь menzonia ложь bumba boba bom b boba bom boba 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 pasto e da pasto pasto e da pasto e da gioia rados gioia rados gioia gioia rados capo boz capo boz capo boz capo boz messaggio сообщinia сообщinia messaggio сообщinia messaggio Passaggio. Sapcine. Colpire. Udar. Colpire. Udar. Colpire. Udar. Sangue. Croce. Sangue. Croce. Sangue. Croce. Sangue. Croce. Caccia. Achota. Caccia. Achota. Menzogna. Loche. Menzogna. Loche. Orgoglio. Gorda. Orgoglio. Gorda. Bumba. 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 Bambi. Pasta. Eda. Pasta. Eda. Gioia Radość Gioia Radość Capo Boss Capo Boss Messaggio Sobbscение Messaggio Sobbscение Colpire Udar Colpire Udar Sangue Croz Sangue Croz Moneta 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 enorme, огромne abaiare abaiare trigione palcoscenico etapa palcoscenico etapa palcoscenico etapa votazione golas votazione golas votazione golas votazione golas costa bieri costa bieri costa bieri costa bieri muscolo muscolo musco muscol musculo muscolo muscuor Muscul. Programma. Graphic. Moneta. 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 Palestra. Гимнастический зал. Enorme. Ogromne. Abaiare. Lai. Trigione. Turma. Palcoscenico. Etapa. Votazione. Golas. Costa. Bieri. Muscolo. Musculo. Programma. Graphic. Programma. Graphic. Fresco. Свежий. Fresco. Свежий. Герой. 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 Guardia. Ahrana. Guardia. Ahrana. Guardia. Ahrana. Memoria. abbiamo память, memoria, abbiamo память, memoria, abbiamo память, memoria, abbiamo abbiamo память, vale, dalina, vale, dalina, vale, dalina, imagine, образ, imagine, образ, imagine, образ, imagine, Obraz Paura Strag Paura Strag Paura Strag Paura Strag Forresta Lese Forresta Forresta Lese Forresta LES EZAMEN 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 FABRIKA ZAVOD FABRIKA ZAVOD FABRIKA ZAVOD FABRIKA ZAVOD FRESCO SWEJEE FRESCO SWEJEE EROE GEROY EROE GEROY GUARDIA OCHRANA GUARDIA OCHRANA MEMORIA ABYOM PAMIĆ MEMORIA ABYOM PAMIĆ VALLE DALINA VALLE DALINA IMMAGINE OBRAZ IMMAGINE OBRAZ PAŁURA STRACH PAŁURA STRACH FORESTA FORESTA LES FORESTA LES EZAME EZAME EGZAMEN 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 FEMINA FEMINA EGZAMEN DALINA DALINA EGZAMEN komar EGZAMEN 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 komar DALINA komar CAMAR DALINA 기 Ppiel PASZO Aquilone Vоздuchne zmi Aquilone Vоздuchne zmi Osso KOST Osso KOST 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 CON TANTI Denizne i Sredstva CON TANTI DENEDE I SREDSTva CON TANTI DENEDE I SIREDSTVA CON TANTI DENEDE I SREDSTVA CH wijens Ciotola MISCA ciotola, misca, pelle, кожa, pelle, кожa, pelle, кожa, tartaruga, chiripaha, tartaruga, chiripaha, tartaruga, chiripaha, coraggioso, hrabri, coraggioso, hrabri, femmina, jensky pol, femmina, jensky pol, zanzara, kamar, zanzara, kamar, pazzo, psich, pazzo, psich, aquilone, vazdushne zmi, aquilone, vazdushne zmi, osso, koste, osso, koste, contanti, denesneesredstva, contanti, denesneesredstva, ciotola, misca, ciotola, misca, pelle, кожa, pelle, кожa, tartaruga, ceripaha, tartaruga, ceripaha, coraggioso, hrabri, coraggioso, hrabri.